Compagni, è l'alba, la nostra vigilia è finita, la nostra ebbrezza incomincia. Non temiamo il nostro destino, ma li andiamo incontro, cantando. Voi siete le faville impetuose del sacro incendio. Appiccate il fuoco, fate che domani tutte le anime ardano. Prendete i tizi con le vostre mani, soffiate sopra essi, teneteli in pugno, scuoteteli, squassateli, ovunque passiate, ovunque voi andiate. Fate che tutte le voci siano un solo clamore di fiamma, Italia, Italia. Oh, beati quelli che più hanno, perché più potranno dare, più potranno ardere. Beati quelli che hanno vent'anni, una mente casta, un corpo temprato, una madre animosa. Beati quelli che aspettando e confidando non dissiparono la loro forza, ma la custodirono nella disciplina del guerriero. Beati i giovani che sono affamati e assetati di gloria, perché saranno saziati. Beati i misericordiosi, perché avranno da tergere un sangue splendente, da bendare un raggiante dolore. Beati i puri di cuore, beati i ritornanti con le vittorie, perché vedranno il viso novello di Roma, la fronte ricoronata di Dante, la bellezza trionfale d'Italia. La vittoria è di coloro che nella vittoria credono, che nella vittoria giurano. Noi crediamo, noi giuriamo di vincere, noi vogliamo vincere. Sempre. Viva sempre l'Italia!